Musica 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 Hola, benvenuti in un nuovo video Provo, ancora questa rubrica non ho il nome Ma continuo a provare cose che Tipo per esempio Mangiarmi i peli di una passante Come fosse uno snack Allora quest'oggi provo, quest'oggi Ma che cazzo fa? Tipo i vecchi che dicono domattina Bondi Proverò questo prodotto che si chiama Vediamo se lo metto a fuoco Foundation Color Changing T.L.M. All Day Flawless Lidsform within complexion Insomma sto grazie prodotto Che non è nient'altro che un fondotinta Che cambia colore a secondo di chi lo indossa Posso metterlo sia io che Carlo Conti E non si vede il fondotinta Anzi addirittura qua dice Fondotinta invisibile Ad occhio nudo E anche usando una videocamera Ultra HD Cioè formula invisibile Allora tanto prodotto è questo SPF 15 Bene pure Andiamo a provare nella maino Bene già non esce E mi sembra cosa buona Ecco perché è invisibile Oh è invisibile A me sembra invisibile Ma che è Sento Puzza di Epic Fade Non so se lo sentite anche voi Bella Ordinata e pettinata Ma c'è i capelli elettrici oggi Mi vanno E più E più Eternity A meno che non bisogna Io odio essere me stessa Odio trovare inculate Pagare Perché non è una collaborazione Ve lo giuro Cioè Cioè se ditte Neanche mi chiamano Le cerco io E pago E pago Che bella Che è la vita Veramente Bellissima Ragazzi No Non esce Io faccio il metodo Casereccio Ah Tu già Perché sembra stucco No L'odore è buono Però vi giuro Sembra stucco Ora Mettiamo un po' di prototto E andiamo A vedere la magia Così Oserei dire Che sembri Un'inculata Ma Quando mai Prendo inculate Quindi è impossibile È impossibile Faccio solo metà faccia Così possiamo vedere La differonji Mi brucia Non è un buon segno Ne Non ho letto l'inci Perché so che poi mica Qua addosso Dico ma che cazzo Mi sto mettendo in faccia C'è scritto Stucco per mobili È bianco È bianco Ma rimatro Ragazzi Cioè Cosa stiamo parlando È bianco Aspetta Sta iniziando A uniformarsi A occhio nudo In telecamera Invece Sembro Un pierro Da quando sono bianca Oddio No vabbè Ma è geniale Allora Da occhio nudo Vi giuro Che sono untissima Però È diventato rosa Ora non so se è rosa Perché No vabbè Lo vedete? No non si vede C'ho le ditate rosa Mi sono fatta così Per pulirmi Ed effettivamente È rosa Beh La differenza È evidente Non posso che dire Che funzichi Guardate la pelle qua Ora però Dire che A occhio nudo Non si vede Cioè Gioie Cioè C'ho la pelle Incrostata Però continuiamo Ve lo faccio vedere Tipo qua Scazzoliamo Ma dimmi Ma perché non esce? Ma Ma Why? Sì? Grazie Guardate Addio Ma che figata è? Cambia proprio la pelle Cioè Si vede che c'è qualcosa È shockated Oddio Non vorrei azzardarmi Ma a me sembra proprio Un epic queen Vedete che sono Vedete che sono Un po' untina Sotto la pelle secca Qua sono untina Però Quando si asciugherà Spero che non rimanga Utto Perché sennò Che cazzo è? Make up Lo cicero Anche le mani Guardate Mano con fondotinta Mano senza fondotinta Ma che bel prodotto è No vabbè Non ho preso L'incolata Dezoomiamo Dezoomiamo Perché Dezoomiamo Grazie Allora Occhio nudo Si vede Ma non tantissimo Rispetto ad altri fondotinta Effettivamente E quindi Io sono Molto Soddisfatta Mi farò anche L'altra L'altra metà faccia A sto punto Ragazzi TLM Foundation Color Changing Lo fa Proved Per quanto possa valere Il mio Proved Visto che Cioè Non sono Clio Però Proprio perché Non sono Clio Cioè Il fatto che non spruzzi Non va bene Che detto così Però Deve schizzare Che detto così Deve uscire il prodotto Dalla pompa Che detto così Però Cioè Scusami Non mi brucia più Sono appena messo Mi brucia chiave Forse ho un buon graffio Qualcosa Inizialmente Fa prendere male Perché voi lo vedete Dice Ma rimango così E invece Le occhiaie invece No Per le occhiaie Ci vuole Gesù Ho appena detto Che non ho dormito Un cazzo Non è che Gesù I love you E poi dovete Troppo Massaggeri Ecco Fatto così Massaggino Massaggio Proprio bel colorito Mamma mia Viva l'appiccicum Qua sono bianca Sono bianca del Rio Magari Mi sono sporcato Il rossetto Sì Eh sì Eh sì Bene Ma direi Prodotto interessante Sì Prodotto interessante Questo è tutto E ci sono Fina Poglia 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 Cosa Poglia Sì